Vodinque, lunedì che viene, il der 7 de Genar, e sarà la festa di Sant'Antoni, in cui è il Des, che ha proprio una settimana, e come l'anno passato mi viene in mente che siccome se potranno fare falò per via di tutti i normativi, i regoli sanitari della situazione che va avanti un po' tribulata, e allora ecco che modestamente faccio una proposta, vi proponi come ho fatto l'anno passato, di pisare un muculotto, un muculit, insomma una candelina, un lumin, da mettere magari sulla finestra e di recitare insieme, poi non mettersi d'accordo ai neur di sera, che è l'ora che avrei su un pissare il falò, chi si vede una fotografia di 4 anni fa, di recitare insieme a questa filastrocca, le vino di quei che avevi sentito, che avevo raccolto, che avevi pubblicato anche sul nostro paese, sempre dai vecchi, dagli anziani del paese, in particolare dalle signore, che le ricordavano perché ovviamente le tenevano a memoria. Come le altre filastrocche non ha un senso compiuto, ma rappresenta bene la devozione della gente per questo santo, che essendo poi protettore degli animali era importantissimo ed era molto venerato. E allora ecco la filastrocca per il Sant'Antoni del 2022. Sant'Antoni del Purcell e suonava il campanel. Campanella se rompù, Sant'Antonia se scondù sotto una porta, gh'era là una donna morta la parlà, Sant'Antoni le scapà. Scappa sotto un sidelin, salta fuori un bel ratin, e il ratin alla mordù, Sant'Antoni la piangù per un bel pes, Sant'Antoni che l'era vec. E con questi versi finali, in onore di Sant'Antonio, mi vi saluti e buon Sant'Antonio a tutti per settimana che viene. Ciao ciao!